Una città sotto shock. Oppiano nel Veronese piange Teresa Scavelli, uccisa barbaramente da un uomo che ha fatto irruzione in casa in Svizzera dove lavorava come babysitter. La donna, 46 anni, è stata colpita ripetutamente con un corpo contundente mentre tentava di difendere la bimba che aveva in custodia e la mamma della piccola. L'aggressore svizzero non si è fermato nemmeno all'arrivo della polizia. L'uomo, che soffriva di problemi psichici, ha continuato ad accanirsi sulla 46enne veronese ormai priva di vita. La polizia, per fermare l'aggressore, ha dovuto sparargli, uccidendolo sul colpo. Teresa era originaria della Calabria, ma veronese d'adozione, era sposata ed aveva 3 figli grandi. Aveva deciso di trasferirsi in Svizzera per problemi economici. Prima si occupava delle pulizie nell'ospedale di Bovolone, ma lo stipendio era diminuito, così la decisione di trasferirsi in Svizzera, nel cantone di San Gallo, presso una famiglia dove faceva la babysitter alla piccola della coppia. L'aggressore, secondo la polizia, ha scelto l'abitazione a caso. La 46enne ha cercato di difendere la bambina e l'uomo si è accanito contro di lei. Oggi a Oppeano l'intero paese si è riunito per l'addio a Teresa, che lascia il marito e i 3 figli.